Diego, ti faccio un po' raccontare di te, cioè io immagino sono uno spettatore, non ti conosco, come ti presenti a una persona nuova? Allora, io sono Diego Pascal Panarello, un regista prevalentemente di documentari e mi occupo di narrazione attraverso l'osservazione di personaggi e focalizzo la mia attenzione, la mia curiosità si muove verso personaggi fuori dalle righe, mondo esplorativo sonoro che di solito sono la colonna portante delle mie narrazioni. Da dove vieni? Parlaci un po' delle origini di Allora, Diego. io vivo in Sicilia da giovane, ancora minorenne, e sono partito un po' all'avventura, ho fatto la mia esperienza nel settore del filmmaking attraverso il lavoro sul campo. Nasco come montatore e poi inizio a approfondire le tecniche di ripresa e poi inizio a diventare anche autore dei film e soltanto da poco sto componendo le musiche perché diciamo che la mia aspirazione è sempre stata quella di essere musicista, però soltanto adesso sto finalmente dedicando del tempo alla musica e mi sta prendendo molto questa cosa. Infatti oggi parliamo di The Strange Sound of Happiness, dove l'intreccio, diciamo, filmico e suono della musica è fortissimo. Adesso immagino, come hai detto prima, che sia un po' il tuo obiettivo, no? Parlaci molto brevemente dell'opera. Diciamo dal punto di vista stilistico, appunto affonda le radici nella narrazione sonora, cioè quando, il suono riesce a esprimere concetti che la parola non riuscirebbe a fare come l'immagine. The Strange Sound of Happiness è un film che nasce dalla curiosità, che si è mossa in me la prima volta che ho suonato, questo piccolo pezzo di ferro. Sin da subito mi è apparso come una chiave, perché ha la forma di una chiave, e mi sono chiesto se aprisse davvero, qualche porta. Così ho iniziato a suonarlo, ehm, e suonandolo ho sentito una vibrazione sulla testa, che ha scatenato in me, come dire, la curiosità da dove provenisse quel piacere che mi faceva vibrare la testa, ecco. Quindi, così nasce il film. Il concetto del film è strettamente legato al concetto dello strumento, che in italiano si chiama scacciapensieri. Io ho semplicemente raccontato quello che mi passava per la testa. Imparando a suonare questo strumento, ho raccontato un po', quello che succedeva dentro me. Il processo che ha legato tutti questi pensieri sparsi, ehm, è stata la scrittura. Quello che viene raccontato, viene filtrato da chi scrive, invece, nel film spesso il filtro è anche composto dall'ambiente, dalle persone, da quello che succede, dagli imprevisti. Soprattutto il cinema documentario dove appunto, si parte da una forma di scrittura in cui si prevede, quello che si vuole girare, quello che si vuole raccontare, ma poi bisogna essere anche pronti a essere in balia del vento, di quello che succede, lasciarsi trasportare e avere capacità di adattamento. Certo, certo, e infatti stavo proprio per agganciarmi lì, no, è bello perché uno mette, diciamo, la nota iniziale, ma poi la musica si compone un po' da sé. A volte bisogna aiutarla, a volte ci sono degli imprevisti che ti cambiano completamente, tutto lo spartito, bisogna esser bravi a giostrarsela bene. Rispetto a come
se lo visualizzavi, immagino di sì, rispetto all'inizio, come lo vedevi all'inizio, è rimasto abbastanza fedele, ci sono stati degli stravolgimenti strada facendo? Sì, lo stravolgimento maggiore all'inizio era un film, che esplorava il mondo nascosto dietro lo scacciapensieri, quindi i vari personaggi che vivevano con questo strumento. Sono diventato, come dire, un ponte tra tutti questi personaggi che andavo ad incontrare e poi io stesso sono diventato un personaggio perché sotto forte spinta, del produttore, ehm, abbiamo deciso di mettere me, anche in scena, non soltanto come, voce narrante, come sguardo che pilota la narrazione, ma anche come personaggio. Hai parlato di produzione, il film è nato collegato già ad una grande produzione o sei riuscito a venderlo in qualche modo? Ti va di parlarmi un po' del processo proprio produttivo? Allora, il processo produttivo nasce da me, che inizio a girare, a fare delle ricerche filmate. Poi le porto a un produttore, Stefilm di Torino, che inizialmente è un po' scettico. Partecipa a un pitching forum, dove viene il film viene notato e vince diciamo il premio. Presento questo film qua a una commissione di produttori e distributori, c'è interesse e Edoardo inizia a interessarsi di più perché, vede che può proporre il progetto, a persone interessate. Si fa un crowdfunding, otteniamo circa, non mi ricordo, 8, 9, 10.000, una roba del genere, forse 10.000 siamo arrivati. E con questi soldini vado in Iapuzia, faccio delle altre ricerche filmate, prendo contatti, approfondimenti sui personaggi e a questo punto con questo materiale iniziamo a creare delle piccole clip, del piccoli esempi, iniziamo a scrivere, ehm, il soggetto, il trattamento del film. Insomma, il progetto cresce e iniziamo le riprese. Durata totale 6 anni, tra le prime riprese, montaggio lunghissimo, 6 anni di lavorazione. Caspita, 6 anni son tanti anche perché poi, magari matura il prodotto, ma maturano anche le persone, no, si cambia, Sì, si infatti il film ha preso una forma completamente diversa rispetto a quello che era, l'embrione. cioè immagino ci sia stata un po' una riflessione, no, perché comunque è un cambiamento drastico, anche come hai detto, l'inserirsi come protagonista, come ponte anche del documentario. Come l'hai vissuta questa cosa qua? Ma, bene, ma non è stato facile perché comunque fai i conti con te stesso, ti stai dipingendo. Un film, soprattutto un documentario, è qualcosa che scolpisce un po' i caratteri dei personaggi. Non è detto che quel personaggio sia veramente così nella realtà, però molte persone, anche il personaggio stesso, attraverso il film inizia a percepirsi proprio in quel modo. È un po' un intervento che fa il cinema sulla realtà. E quindi quando tu ti racconti, in qualche modo sei consapevole che stai scolpendo il tuo carattere e sarai percepito dagli altri e anche da te stesso in quel modo. Ti stai un po' scrivendo il tuo personaggio, quindi è sempre difficile fare i conti con se stesso, anche con gli altri, con i personaggi, perché appunto hai una responsabilità e devi cercare di essere quanto più onesto. È stato bello ma difficile. Ti porto adesso a parlare un po' di tecnicismi, dato che il magazine poi è per persone che un po' si scimmiano anche con queste cose. Ehm, a livello tecnico, ti chiedo proprio a livello di produzione, non sembra, ma qui dimmi se è vostra bravura, non sembra una produzione enorme, in fase di ripresa. Quanti eravate durante le riprese? Tecnicamente
Allora, eravamo operatore, fonico, io, una persona di produzione, slash 2, quindi eravamo 4-5. In Yakuza c'era sempre con noi un interprete, quindi 6 e 7 con il driver, perché in Yakuza è fondamentale avere il driver. Abbiamo investito molto sui tempi di montaggio. L'attrezzatura tecnica in fase di ripresa era veramente niente di pazzesco. Ti ricordi che Eh, camere avete utilizzato? certo, certo, abbiamo utilizzato una Canon C300 con delle belle lenti, però appunto il direttore della fotografia era bravissimo. Gli strumenti che c'erano erano pochi ma buoni, e quindi tutto è stato spremuto, il risultato non è male. A livello di qualità c'è un pezzo nel film dove praticamente, io faccio un regalo a questo maestro, gli porto un regalo avvolto in un pezzo di carta e lui prende il regalo, lo mette via senza nemmeno guardarlo. Quel pezzo là è stato rubato con il cellulare, e la parte audio di quel cellulare era pessima, perché c'era una mano davanti al microfono, quindi si sentiva molto tappato. Il fatto di utilizzare quel pezzo di cellulare rubato come un ricordo ha giovato, perché se l'avessimo raccontato come una scena in azione, in itinere, quell'audio tappato avrebbe dato un grande fastidio. Invece, raccontato come un ricordo, sembra un suono ovattato del passato, e quindi quel suono là, quel trattamento del suono spontaneo, non ragionato, però ha una funzione narrativa. Siete stati bravi a raccontare, non sapevo di questa difficoltà, ma nonostante la difficoltà, quindi bellissimo, bravi. Cioè Sì, ci poi vuole... fai quello con quello che hai, cioè i documentari si fanno anche con quello che si ha, cioè si va, si prende, poi l'immagine si tratta non soltanto dal punto di vista visivo sonoro, ma proprio anche dal punto di vista narrativo. Magari un'immagine sporca in un certo contesto narrativo può funzionare molto bene, quindi io non mi preoccuperei molto delle cose non riuscite tecnicamente, anche se è sempre brutto avere una scena che non funziona perché l'immagine salta, o che ne so. Quello che mi piacerebbe raccontare è proprio questo in realtà, cioè la perché questi ragionamenti li fai se hai una secondo me, se hai una grande passione, un gran movimento verso il racconto, verso la narrazione, no, e allora riadatti in base a quello che hai, in base a quello che riesci ad avere, per lo scopo di raccontare. Oggi non siamo quasi più abituati a questa cosa. Le grosse distribuzioni allontanano un po', no, da questa filosofia, e ci si allontana poi effettivamente dall'umana concezione del racconto, che è quello che mi Sì, piace invece producendo documentari, è quello che ricerco. Quindi bellissimo che venga fuori, cioè è proprio la filosofia del documentario, anche secondo la mia esperienza. Mi aggancio alla prossima domanda allora, da cui ti chiedo sempre a livello tecnico, vai. ci sono stati dei punti bassi, cioè dei momenti, degli episodi di errori, di difficoltà, di complessità molto grosse, che magari ti hanno fatto dubitare di una riuscita, o ti hanno messo un po' in difficoltà, o vi hanno messo un po' in difficoltà? Ha voglia. Anche perché poi io qualche anno fa ero più nervoso, bruttissimo arrabbiarsi sul set, è la cosa peggiore che puoi fare. Spero di non farlo più, anche se so che riaccadrà. Comunque, sì, per esempio mi ricordo una volta io ero andato ospite in una televisione. Avevamo affittato un piccolo set con una televisione, un divano, le persone del film che erano in quella stanza sedute sul divano alle 18 avrebbero visto questa trasmissione, quindi mi sarebbe piaciuto filmare le reazioni dei personaggi del film che vedevano me in TV. Una scena ben riuscita, che però alla fine
quando è finita tutta quanta la storia, ci siamo resi conto che non avevamo schiacciato rec. E quindi là sono un po' in crisi, ma perché ti sembra che hai perso l'oro più prezioso del mondo. Sono cose che capitano e non bisogna innervosirsi, perché alla fine fai male a te e a chi è con te. Sì, è facile dopo, lì al momento bisogna essere bravi a gestirla Al mo bene. sì, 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 sì. Probabilmente se Mh. mi risuccedesse impazzirei di nuovo, però fondamentalmente bisogna essere delle belle persone per fare Ho tutto, sono anzi anche di più, sono contentissimo. fa piacere. L'ultima cosa che ti chiederei è un po' di, diciamo, ribadire dove lo troviamo. Mi hai detto che il documentario è stato su Prime, adesso è su un'altra Allora, piattaforma? sicuramente il film si trova sempre sulla piattaforma di home entertainment di Cecchi Gori, perché Cecchi Gori è uno dei distributori del film in Italia. Quindi là sicuramente si trova, poi appunto loro lo propongono a varie piattaforme, in base ai contratti che fanno, lasciano un po' qua, un po' là. Adesso attualmente non lo so dov'è. A Cioè vita non propria, va in giro. Magari no, noi ma se lasce se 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 si digita The Strange Sound of Happiness si trova un modo per Sì. guardarlo. Sì, poi noi sicuramente lasceremo qualche link che magari ti chiedo anche, no, così sia sul Sì, magazine che sull'intervista lasciamo qualche riferimento di collegamento, quello di sicuro. trailer, qualcosa.